Questo è il furgoncino di nonna Pina Pieno di benzina E anche di chetamina Bella fista a tutti ragazzi, sono Adri, bentornati sul mio canale Altri misoni di GTA 4, siamo da Manny La scorsa siamo entrati in un magazzino, abbiamo fatto man bassa Dopo aver seguito uno spacciatore per tipo 20 minuti Sto qua non si fermava mai per fare il giro di un'isola che praticamente è grande quanto il mio giardino Oggi andremo avanti, ripeto, con lui e con la gang sudamericana Che vive nel Bohan, chiamato anche Bronx Passiamo al gioco Allora ci siamo, ci eravamo lasciati qui Allora, Street Sweeper, giusto? Yes Eccolo, col suo stile Però non rompe i coglioni come tipo farebbe Trevor Si mette da parte e aspetta È un grande Oh, Patrick McReary, come no? I hear you're helping this guy with his vital work for our city Oh, no, I'm just a tourist Look, Manny, I gotta go All right Keep doing what you're doing Thank you, officer Thanks Yeah, you know, it was a real big thing for me You know what I'm saying? A real street cat To start working with the gatekeepers of the community to make things better I mean, we're out here, man Police, it's a dirty word, man Manny, I got things to do You, off No, you, off Perché ci sono tipo queste Questa frame nera? È disturbantissima Che mercenario Che mercenario Allora, Windmill Street Windmill Street Dammi il furgoncino, dai Questo è il furgoncino di non appena Pieno di benzina E anche di ketamina No, devo smettere Veramente L'odore di droga Fin qua giù Fin qua giù Cocaina Eroina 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 E niente più Oh, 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 oh Perché il furgoncino No, sto scappando È il furgoncino di non appena Sicuramente ci sono i baci I baci Perugina No, la missione cantando La devo fare Ma anche la polizia adesso Bene Vaffanculo Musichetta Grazie Eh, mi tocca anche Seminare gli sbirri Vaffanculo Beh, missione Ma troppo easy sta qua Però ragazzi Il furgoncino di non appena È stato veramente Cioè Perfetto Fuori dai coglioni Ok, dovremmo esserci Mo No Dove va Perfetto Ok La prossima Da scaletta Ragazzi Dovrebbe essere Elisabetta Torres Ah, il che Dovremmo aspettare Almeno una chiamatina Ah, tu sei andato a fare shopping? No, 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 no Davvero Davvero Va bene Eccola No Che due coglioni Ma toglietevi dal cazzo Eh, Elisabetta Arrivo, arrivo, arrivo È solo che Uno non può fare un cazzo Non può fare un cazzo qui Ve ne ha ricercato subito Va bene Dai Andiamoci vicino La famosa cosa che non conta Andarci vicino E dopo Chiudiamo qui Grazie ragazzi Lasciate uno spollicione al video Un'iscrizione al canale E una campanella Grazie ragazzi Alla prossima Con Elisabetta Torres Che cazzo si dice Un'iscrizione al canale Grazie a tutti